Vangeli seont Luca. Una volere di loro e anzasi rudi metti ad una storia dai fatti succedus fra mies di no, così che come nu salan contas che Ioan viodus qui lor voi fin dal principi e che a son i servidors de paraule. Istes però, anche io, dopo di aver studiato ben ogni robe fin dall'imprin, mi sono risoluta a scrivere tutto per ordine, Sar Teofil, perché tu vedi una conoscenza precisa a riguardo di che robis che tu sei stato insquelato. Dal tempo di Erode, re di Giudea, agli era un predi di non Zaccaria, de classe di Abie, che aveva ciolte una femmina de Gernassie di Aron, di non Elisabete. Ad erin ducido just denante di Dio, a rispiettavin con scrupul duci comandamenti e i precessi dal Signore. Ma non avevin fruz. Difatti Elisabete era sterpe, e duci doi erin zain denant cuiains. Al capità però che, intanto che lui era da a funzionare di predi denant di Dio, te volte de sua classe, ito ciò da l'usanze de funzions dai predis, di entrare al santuario per offrire l'incenso. Intanto, tutto il popolo agliare di fur calpreave, te ore che si offrisse l'incenso. Allora, comparì un agnolo dal Signore in pis a gestre dall'altar dall'incenso. Viodinlo, Zaccaria si scaturì e al ciapà un gran spavento. Ma l'agnolo disse, non stave pure Zaccaria, che la tua preghiera è stata ascoltata. Difatti, la tua femmina Elisabete ti parturì sarà un frutto e tu metteras non Zuan. Al sarà la tua gionde e la tua contentezza. Anzi, saranno in tanti al giorni per via che le nasut. Difatti, lui al sarà grande denante dai voi dal Signore. Non bevarà né vin né bevandi scascialdi, ma sarà colmato di Spirito Santo fin dal grime di somari. Al tornerà a menà dal Signor lor Dio un evore di fis di Israele. Al camminerà dinanzi lui col spirito e con la forza di Elia, per riportare i curs dai paris vers dai fis, e i ribei alla sapienza da just, per preparare al Signore un popolo ben disponuto. Ma Zaccaria gli disse all'agnolo, «C'è molto mai potrà io conoscere tutto questo? Difatti, io sono vieli, e la mia femmina è jesain denant cuiains». E risponde l'agnolo, «Io sono Gabriele, o sto denant di Dio, o sono stato mandato per fevelati e per portati queste biele nuove. Ve, tu diventeras mut e non tu podaras più fevelà fin tra mai in te di che capiteran questi robis, perché che non tu has credut a ciò che ti hai detto, ma tal tempo just tutto arriverà al colmo». Intanto il popolo aspettava Zaccaria e si dava di marivè pel fatto che si intardava masse al santuario. Quando il salta fuori non arrivava a fevelà con loro. Allora, a capire che tal santuario lui aveva avuto una visione. Ur faceva segnali, ma non arrivava a fevelà. Scaduto il tempo dal suo servizio, al tornare cessò. Dopo di che dis, Elisabete, la sua femmina, e ci passò, ma restò platata per 5 mesi dicendo, «Beh, c'è che l'ha fatto per me il Signore in questo dis che si è voltata a Cialami, per tirare via la mia vergogna denante di int». Dal 6° mese, Dio al mandò l'agnolo Gabriele in una città di Galilea, che dice Nazareth. Lì, di una fantate, impromettù un uomo di nome Giuseppe, de casa di David. La fantate aveva nome Maria. Agli entrali di lei e disse, «Salve, plena di grazie, il Signore è con te». Sentendo queste parole,
e restò spaurita e si domandava se poteva voler dire un saluto di che sorte. Ma l'agno gli disse: non stave pure, Maria, perché Dio ti ha aggravato. Ve, tu ciapparas su al tuo grim e tu parturizzaras un frutto. Tu metteras non Gesù. Lui alzarà grand e disaran fi dall'Altissimo. Il Signore Dio gli darà la sente di Davide, suo pari, e regnerà sulla casa di Jacob per sempre, e il suo ream non finirà per mai. Allora Maria disse all'agnolo: c'è molto succederà al dutchest, dal momento che io non conosco? E l'agnolo gli rispose: il Spirito Santo al dismonterà io sore di te, e la forza dall'Altissimo ti coviarzerà con la sombrene, che il nascerà e disaran sant, fi di Dio. E ve Elisabetta, tuo parente, e ha ciappato su anche io un frutto, sebben che è viele, e io che le crodevi in sterpe, e io sa di 6 mesi. Di fatto, non le nuie che Dio non può di fa. Allora Maria disse: ve, la serve dal Signore, che mi succedi se onte la tua parola. E l'agnolo si slontanò di lì.